La stessa, combinazione, ecco una forchetta, lei, oh scusi, ecco qua, tieni dalle posate, oh finalmente, quei là ci sono tutti chi è, un ciccinino appena, buono sto suo, glielo insegno un po' mia moglie che lei adopra quello delle scatolette, modestamente sono Emiliana, oh te come al solito fai lo ciopero della fame, da un po' di tempo sta parte è diventata di uno spirituale, ma anche lui sa, è diventato proprio un uccellino, Milena ti prego, è proprio un insulto alla miseria sbatter via sta grazia di Dio, ah però la sua signora ha una gran buona forchetta, lei permetta, prego prego, tenga, meno male che non sia un marito e moglie, se no addio stipendio Quella è il terzo, eh che forno, se trinca dei brutti è chiamino, ma anche forno Ancora un po' di vino signora Ma che signore e signori, diamoci del tu Approva l'unanimità Va bene Allora guarda Allora guarda